Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savino Tess Ho creato una nuova poesia dal titolo Un cuore tranquillo Spero dopo la condividerete a tutti Considerazioni sulla poesia Noi, in realtà, sulla Terra cerchiamo la pace e la sua serenità infusa e racchiusa nella sua bellezza candida, estrema e fortemente intensa È un gioco che a noi piace cercare questa pace perché nella sua vitalità ci offre le sue emozioni più belle Quindi un cuore tranquillo cerca dei degni valori sublimi da poter rivelare nella sua immensa bellezza e racchiudere nei suoi sogni Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo Un cuore tranquillo Noi cerchiamo la pace e la sua serenità Un gioco che a noi piace nella sua intensa vitalità Un cuore tranquillo cerca degni valori sublimi Cerca saggezza e forte impegno Cerca amore senza litigi Un cuore tranquillo vorrebbe tanto fervore Per un mondo più bello fatto di pace e amore Un cuore tranquillo è un mare di calma Un lago di pace Una montagna di temperanza Grazie, spero la condividerete a tutti Arrivederci